Dalla festa del poeta di Acate fino a Carpi, dove si è svolta la ventitresima edizione del premio di poesia dialettale Poetar Padano. Giovanni Giocolano, poeta dialettale vittoriese, dal 1962 ad oggi ha riscosso più di 50 premi. Il dialetto siciliano è nel sangue e lui non perde occasione per recitare i suoi versi e per offrire ai suoi amici l'occasione di farlo. Da vent'anni a Marina di Acate si svolge la festa del poeta. Ora è volato a Carpi in Emilia, dove è stato ospite di una manifestazione che si è svolta nella Sala Duomo. Giocolano ha presentato la sua poesia, Gran dialetto d'amore, dedicata al dialetto siciliano. Gran dialetto d'amore. Lo dialetto è creato a nome di Dio, come tutte le figlie della magia. Io l'ho portevato come un figlio mio, d'amore e rispetto per la pace. Gran dialetto d'amore, d'unità, durante la nostra vita d'amore, carrenne la nostra gran felicità, d'umanità di tante colore. Per Giocolano l'iniziativa che si è svolta in terra emiliana è stata l'occasione di un confronto tra due dialetti diversi e le sue parole hanno ricevuto un plauso da parte dei presenti. Mi hanno invitato come ospite d'onore, a confronto del nostro dialetto con quello padano. C'è una differenza. Io ho recitato la poesia Gran dialetto d'amore, che sarà il titolo del prossimo libro. Il presidente ha fatto la traduzione delle poesie, dei poete che si sono presentate in italiano. A presto.